When it'll rain 5 days and the skies turn dark as night. Quando piove 5 giorni a settimana e il cielo è scuro come la notte. Beh, non si parla proprio di pioggia, si parla di un'alluvione, è un'altra cosa. E ci sono infatti anche molti blues che parlano delle alluvioni, come questo Backwater Blues che cantava la grande Bessie Smith. Ma io voglio parlarvi in questa pillola della pioggia come elemento metaforico, poetico nel blues, come anche elemento di suono. È un suono evocatore che può capitare nella vita di sentire e dargli un significato. Ecco, come in questo brano della grande Ann Peebles, che poi è stato rifatto da Tina Turner, che si chiama I Can Stand the Rain. E qui si sente inizialmente, diciamo, un riff in cui praticamente si tende così un po' a imitare la tipica goccia ciclica. Stand the rain against my window, bring back sweet memories. And when the pain, do you remember how sweet it used to be? Portare questa pioggia contro la mia finestra, che mi riporta una nostalgia, una dolcezza di quando stavamo insieme. Ecco, poi diciamo la pioggia appunto a varie, viene figurata in vari modi, no? Non è uno dei blues più belli sulla pioggia è questo, The Sky is Crying, già il titolo, il cielo sta piangendo e le lacrime che rotolano giù per la strada e mi fanno pensare a lei che se n'è andata. The sky is crying, look at the tears rolling down the street. The sky is crying, look at the tears rolling down the street. I've been looking for my baby and I've been wondering where she can be. I've got a real, real fine feeling don't love me no more. I got a real fine feeling that's my baby, she don't love me no more. You know the sky's been crying, and you see the tears down the street.
pioggia un suono molto ripetitivo, molto monotono, ma che evoca, porta verso l'introspezione. Spesso la pioggia è anche una metafora, diciamo, di precarietà e fa sognare, diciamo, magari il posto caldo e sicuro, la donna che ci ha mandato via, come questo brano di Joe White, che era un cantante chitarrista country, però diciamo questo brano è stato rifatto in maniera splendida da Ray Charles. Rainy Night in Georgia, la notte piovosa nella Georgia. Hovering by my suitcase, trying to find the one place to spend the night. And I have the rain falling since I hear your voice calling, it's alright. It's raining all over the world. I feel like it's raining all over the world. Neon signs are flashing, taxi cabs and buses passing through the night. A distant morning of a train sends to play a sad refrain to the night. Metafora molto più forte, molto più drammatica, un monito biblico del Dio che ci affoga, affoga quantomeno tutti i peccatori, fa salire solo alcuni, no? Ecco, lo sappiamo bene dal repertorio del gospel, che appunto rievoca Noè con la sua arca, con brani come Didn't rain, children, on my love, till the rain, till the rain, till the on my love, till the rain, eccetera. Ecco, allora, diciamo, a questo punto voglio farvi accennarvi questo brano di Bob Dylan, in cui questa metafora biblica è particolarmente forte e particolarmente raffinata allo stesso tempo. Bob Dylan non è un bluesman, però è sicuramente il primo importante esempio di autore, cantante, interprete, diciamo, che ha assorbito certi elementi importanti, poetici del blues nella sua canzone. Ecco, allora questa pioggia che pulisce tutto, che in qualche modo monda tutto un'umanità, un modo di vivere che non va, è la metafora forte di questo brano che, insomma, voi tutti conoscerete, che si chiama A Hard Rain Gonna Fall. Where have you been, my blue-eyed son? Where have you been, my darling young one? I stumbled on the side of 12 miles of mountain. Middle of seven sand forest. I've been out in front of those of that ocean. I've been 10,000 miles in the mother grave, and it's a hard, and it's a hard.
Vi saluto e vi rimando alla prossima pillola. Grazie e trovate molti di questi video sul mio canale YouTube Mario Donatone. Alla prossima.